Vado! Vediamo un po' e... Provo a riprendermi così. Vuoi che ti riprendo? No, no, voglio provare... E fa così? Vediamo un po' perché mi sembra che... Poi la memoria è piena e sì, e sì. A un certo punto si interroga. E' già partita, eh. Vuoi che te lo rinizio, te lo rinizio? No, no, no. Facciamo vivo backstage. Vabbè, questa è la prima canzone che ho cantato a karaoke sei anni fa. È stata la prima canzone di Sergio Andrigo. Io che amo solo te. Figlio? Ok. La prima canzone dedicata a Roberta. Amore! Amore! Ammanuela che è Roberto! Amo! Amo! No, Amo! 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 E' una rosa blu, tu la canto io! E' bravissimo lui! La bella donna! La canto donna! Se ti lascio pure ti lascio la donna! Buongiorno! Buongiorno! Frecente, E' avut-o Mille cose! Tut-il bene, Tut-il male, Del mondo! E' bravo! Io ho avuto solo te e non ti perderò, non ti lascerò per cercare nuove avventure. C'è gente che ama mille cose. E si perde per le strade del mondo. Io, che amo solo te. Io mi perderò e mi regalerò quel che resta della mia gioventù. Scusa, Danuela che prima ho sbagliato. Ponte il fondo! Ponte il fondo! Eeeh! Ponte il fondo! E' proprio! E' una passagra, un luglio! E' una passagra! Ponte il fondo! Io che amo solo te Io mi fermerò E ti regalerò Quel che resta Della mia gioventù Sarà un amore all'ospizio Ci armeremo nell'ospizio Scriveremo un libro 2021 Lo distrae dell'ospizio Ho scritto io Ora c'è chi stai comprando 2021 L'ho già scritto 5 milioni di copie 5 milioni di copie 5 milioni di euro Ma c'è dove volare Sì Sì Sì